Ciao, ciao lupanchionti, siamo il vostro peggior incubo delle notte di Halloween. Ciao lupanchionti, ciao a tutti, ciao. A proposito, un altro colpo, se è stato bene a questa serie A, l'abbiamo dato ancora. She's going round and round, she's singing a song for me, she's got a situation, like to let it be. Cari lupanchiati, cari lupanchiati, ciao, ciao, ciao. Ciao, abbiamo spelacchiato, siamo il vostro peggior incubo di Halloween. Ciao, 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 ciao Roma. Salutate tutti, ciao, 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 ciao Roma. Ciao Roma, ciao Roma, ciao Roma Aú, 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 mo m'abbiamo pestato Aú, sei venuti a Roma, m'abbiamo pestato Aú, a belli, a belli, a belli Eh, mo che ve pare, mo, e mo, e mo, e mo, salutate la capolista Allora, buon inizio settimana, buon primo novembre, santi, buon a tutti, buon lunedì, buon tutto insomma quello che è Like Campanile Attiva, lo sapete, iscrivetevi e tutto quanto Allora, allora, il Roma è conquistata Roma è conquistata Roma è conquistata Che, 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 ma voi ditemi, no, ma ditemi Che cazzo vogliamo di più, di più, di più Da questi ragazzi, ancora tanto, ancora tanto, ancora tanto, ancora tanto vogliamo da questi ragazzi Io voglio ancora tanto, tanto, devo far godere fino all'infinito, fino all'inverosimile Inverosimile, fino al limite dello strapazzo I miei ragazzi, devo far godere fino al limite dello strapazzo Mi devo non far godere fino al limite dello strapazzo Allora, provo un attimino, parliamo un attimo della partita Allora, è una partita complicata Ok? Noi siamo andati, abbiamo fatto una partita Da signora squadra Concreti, compatti Concentrati Abbiamo subito, qua nel finale, causa, causa, causa L'inferiorità numerica Perché qualcuno, qualcuno, ogni tanto Li sabbuia qui il lumicino del cervello E poi, e poi viene a mancare anche per la partita Del derby Accidenta a lui È fortissimo, ma ogni tanto Io, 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 guardate Guardate Non li danno due botte in capo Per cercare un attimino di inquadrarlo Perché ogni tanto questo scappa fuori come un cavallo Questo è che ogni tanto scheggia Così parte Si sa mica che gli dice la testina Però Guarda Lasciando stare sta parentesi Di questo Di lui Di Teo E S'è la partita combattuta Quella sì Quella è stata molto combattuta Da botte in risposta Da Le parti E Certo noi con la punizione di Ibra Poi abbiamo Abbiamo visto Ci siamo visti annullare due reti Poi L'espulsione E abbiamo dimostrato ancora Nonostante che con questa Con questa vittoria Abbiamo dato un colpo Un altro colpo di assestamento A questo campionato E ve lo dico ora E tanto ve lo dico L'avversario principale Occhio Perché sono ancora I nostri cugini Ve lo dico ora Il Napoli Complimenti È appaiato a noi Siamo insieme In testa della classifica Però Io vedo Come squadra più pericolosa Che ci può dare fastidio E che ci può far perdere Questo campionato I nostri cugini Eh ragazzi Non ci sono storie Voi dite che vi pare Ma per me E la Juve E la Juve ancora Attenzione Vediamo Che ancora è presto Non è tutto fuori da giochi Occhio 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 Però Pensiamo un attimino A noi Abbiamo andato Che sto godendo Ancora a spicciolo Che cavolo Quello è rigore Per la Coppa Per il giro Nel Champions Un lumicino Io ancora lo tengo Lo mantengo Dentro me Dentro me c'è ancora Un lumicino Di speranza Eh Ok Il dovere mi chiama Io devo andare A working A lavoro Ci risentiamo Mi raccomando Live Valtiposi Channel Iscrivetevi Like E campanellina Oltre che il mio Eh Un abbraccio Forza Milan Forza Roma Au E mo l'abbiamo Con questa Ancora una volta Au A ciao belli Ciao Ciao Roma Ciao Roma Ciao Roma Ciao Roma